Io poi volevo fare in realtà un po' agganciarmi a un discorso che avevo fatto anche tempo fa con Gilda al telefono, perché ci tenevo in particolar modo, perché so, oltre al fatto di, lo ribadisco, quest'album non è semplicemente un album sulla musica di Ennio, è un album per Ennio e dove Ennio ne esce fuori in maniera veramente emozionale da ogni punto di vista, pur essendoci brani che abbiamo ascoltato tantissime volte, però è un'altra cosa, ve lo dico già, e come l'ho già detto nella mia recensione. Però a me una cosa che ha dato parecchio fastidio è la mole enorme di album di varie tipologie e di varie entità musicali che non si capiva neanche da dove apparissero, da dove spuntassero, che sono poi venuti fuori subito dopo la scomparsa di Ennio, e devo dire che forse lo dico, non è più grande domanda, ma lo dico come una sorta di affermazione. Per me è stato difficile, da direttore dell'unica rivista italiana dedicata al mondo delle colonne sonore e l'unico programma web che parla, non solo ormai web, ma anche ormai di fama nazionale, questo con Marco, è stato difficile dover affrontare quegli album, perché certe volte non ci sentivo quello che ci ho sentito nel vostro, cioè vuol dire la sincerità e l'aspetto genuino di fare una cosa veramente che fosse dedicata a quel granduomo che regno. E come vi siete sentiti voi dopo la scomparsa di Ennio, con tutta questa pubblicazione di album tributo, omaggio, anche da personaggi di dubbia... lo so che è una domanda scottante, ma noi in siamo fondo ne ha già detto, accennato prima Paolo, se non vado errato. Però, quindi gli vuoi dare proprio agio di poter... benzina sul fuoco, come si dice. No, è quello che dicevo prima, cioè chi ha respirato, ma forse nemmeno vicino a Ennio, per una volta ha fatto di tutto. Io quando mi capita, ma senza nessun problema, che sia magari un concerto dove mi capita di fare un bis o a cena con amici, lo dico, queste sono tutte fandonie. Cioè ci sono persone che vanno in giro con arrangiamenti tarocchi, ma fatti male, ma veramente... E poi non c'entra niente, cioè, però questo è il mondo, è anche il mondo dello spettacolo, il mondo del... sapete quante volte dice, ma conosci Tizio? Ci ha detto che ha suonato con Morricone, ha fatto gli arrangiamenti, c'è l'orchestra, il coro, ma cioè, di che stiamo parlando? Cioè, non lo so, però va bene, cioè, noi facciamo il nostro, no? Perché noi siamo onesti con noi stessi e facciamo il nostro, gli altri facciano quello che vogliono, insomma, cioè... Ci sono ampie documentazioni che appunto che documentano che noi eravamo lì, ecco, e basta, e poi gli altri vedano loro, insomma. Guarda, quello che fanno gli altri facciano, poi mi può piacere, poi non piacere, quello sarà un problema mio o di chi ascolta. Ognuno fa quello che vuole fare e sente di fare. Quello che noi abbiamo voluto fare assolutamente è non mettere una nostra nota, ma solamente il nostro modo di suonare, e lasciare solo esclusivamente le note che ha scritto Ennio. Non è casuale che noi abbiamo lavorato su tutti i manoscritti, e Fabio lo sa ovviamente molto ma molto bene, appunto Fabio Venturi, memoria storica ormai definito così. Noi stiamo lavorando sui manoscritti, su tutte le partiture originali che Ennio ha scritto per i nostri strumenti, e per duo, per trio, quindi noi abbiamo fatto solo esclusivamente le note che ha scritto Ennio, poi c'è il nostro e il nostro lavoro con lui. Questa è l'unica differenza. Beh, non è un dettaglio, non è no. Vai Luca. Quello che volevo dire è il momento in cui abbiamo deciso di farlo e non sapevamo come farlo, non musicalmente, attenzione, però discograficamente. E di quella cosa in quel periodo mi occupavo prevalentemente io. Cioè avevo contatti ho preso contatti con le maggiori case discografiche mondiali, le più altisonanti. Quello che mi ha stupito piacevolmente che il nostro cammino era molto genuino, come hai detto tu prima, no? Era molto vero, perché vedevo che non capivano, cioè o non volevano capire o c'erano... Mi ricordo, posso anche... Non si fanno nomi, vabbè, quella tedesca,
Va bene. Okay. Ok. È stata molto, molto attenta, dice. Gli altri hanno un po' tergiversato, sì, hanno scritto, dice, è bellissimo quello che fate, dice, ma noi non sappiamo dove metterlo, cioè non abbiamo uno spazio che può, e questa cosa a me mi ha riempito d'orgoglio, perché ho detto, beh, evidentemente stiamo facendo una cosa talmente autentica che il sistema. Poi è arrivato Edmondo Filippini con la Da Vinci, che ha detto, lo prendo io, lo faccio io. In Quindi, un secondo anche. ecco, è stato fantastico, grazie a lui. E volevo dirti in ultimo, anche se io non amo le piaggerie, però Massimo, mi rivolgo a te in questo momento, quello che hai scritto, al di là della tua valenza giornalistica, eccetera, musicologica, ma è vero che hai toccato delle corde particolari. E quindi è un po' come se tu particolarmente avessi agganciato questo progetto. Cioè, è come se fossi entrato veramente a contatto con quello che stiamo facendo, perché ancora abbiamo molto da fare. E vi ho voluto dire di questa genesi discografica, nel momento in cui conclude, evitavamo qualsiasi tipo di clamore, scappavamo da tutto, volevamo stare zitti, lontano da tutto il sistema che ci chiedeva alle volte, rilasciate un'intervista, dite no, non era il momento. Cioè parleremo piano piano, suonando e facendo quello. E l'abbiamo fatto, lo stiamo facendo. Perché tutti volevano discograficamente spezzare, cioè scindere le due cose, i due aspetti di Ennio. Chi voleva prendere una cosa, chi forse un'altra, secondo loro più piccola. Noi abbiamo tenuto il passo, ha detto o tutto o niente. Ecco, e come vedete ci stiamo riuscendo. Rimango basito da quello che hai detto, che non sapevano dove collocarvi. Mi dispiace, questa credo sia l'ottusità della discografia, nel senso il vostro progetto è così evidente e netto che dire non si sa dove collocare è veramente strano. Vai Marco, in conclusione. No, io vado sulla domanda finale, perché è evidente che avere questi quattro signori qui con noi, insomma, verrebbe da fare quello che dicevo prima nel backstage, un sequestro di persona e continuare a parlare, ma non si può. E quindi chiedo, siccome noi appunto andiamo in radio anche, quale pezzo volete che sia mandato in onda di questo vostro bellissimo disco, che forse è il caso di ripetere anche il titolo, caro Massimo. Infatti, vai, allora, Absolutely Ennio Morricone Volume 1, l'ho detto all'inglese, ma comunque quello è. Poi, anzi, prima di scegliere il pezzo, che mi sa che è abbastanza scontato, perché diciamo, senza spoilerare nulla, che in questo album c'è un brano in particolar modo assai famoso, a cui Ennio era molto legato, sì, perché gli altri invece no. No, vabbè, però questo pezzo diciamo che è suonato da tutte e tre, da Paolo, da Luca e da Gilda, ma poi glielo lascio dire a loro. No, decide il nostro capo Fabio. Ecco. Ah, infatti lo dice Fabio, esatto. Decide Fabio. Date la responsabilità a me. Vabbè. Sicuramente, almeno come fama, quel pezzo che non è mai mancato a nessun concerto, perché come disse lui una volta alle prove, arrabbiandosi con l'orchestra, tanto questo pezzo siamo condannati a suonarlo finché moriamo, quindi cerchiamo di suonarlo bene. La sua imprecazione. Insomma, penso che saremo d'accordo a sentire Mission, Gabriel Sofo. E quindi comprare il CD della Da Vinci Classics Absolutely Ennio Morricone Volume 1, ma nei prossimi volumi i quattro, diciamo, per ora i quattro rimanenti, poi vediamo che ce ne saranno di più. Ma ci sarà qualche inedito? Ma allora nel primo c'era già un inedito. Che era, aspetta, vai, tanto tu di gli altri, poi io. Diciamo che negli altri ci saranno degli altri inediti. Ok. Ci saranno delle sorprese. Esatto. Ma invece attività concertistica, perché parliamo anche di questo, insomma, questo disco l'avete fatto, lo portate, lo porterete in giro? È come il disco, abbiamo suonato delle cose da soli, non so, nel prossimo per esempio c'è Paolo che farà una flauta e nastro magnetico, nel primo c'era Luca con tutta la sovrapposizione quindi in overdubbing,
per cui delle cose ero da sola, altre cose in duo, altre cose insomma è molto composito, e così sono stati i concerti. Delle volte abbiamo suonato in trio, delle volte in duo, delle volte è stato uguale al disco, fra virgolette. Magari anche a volte proprio mettendo una parte di quello che era il lavoro di Ennio anche con la musica classica, assolutamente, perché ormai è musica classica. Allora, io ringrazio a questo punto tutti i nostri 4 ospiti, Gilda Buttà, Luca Pincini, Paolo Zampini, Fabio Venturi, che sono, diciamo così, alcuni, perché poi ce n'è un quinto, voglio dire, esatto, gli creatori di questo fantastico disco che prontamente Massimo ci fa vedere, Absolutely Ennio Morricone volume 1, ne seguiranno anche altri come ci hanno detto. Vi auguro il meglio per questo disco, per la vostra carriera, per le vostre soddisfazioni artistiche, e che altro vi devo dire, siccome lo ritengo un progetto coraggioso, di qualità, non è che ce ne sono tanti, insomma teniamoceli da conto quelli che ci sono. E compriamoli, soprattutto. Ciao a tutti. Grazie a voi.